Iulian Zara, soffocato il mio stato, sancisco con la nascita un tetro contratto, tra il nulla e l'essere, l'essere e il definire, esisto, nella fretta di scolpire i miei respiri, nell'eterno divenire, inghiottito dalla coscienza, l'incoscienza in amore, cheppure si afferma la più empirica prova dell'umano percepire, tra principio e fine, paura, ardore, corsa, rassegnato nel remore accetto il sigillo di questo patto, l'ennesimo verdetto.